L'amera da nasa! Lalalalalalalalalala Ti mangia no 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 L'impero giapponese ce lo mangiamo 88! Basta! Bene ragazzi, qua è Stefanie e bentornati in questo nuovo video Oggi siamo su un gioco particolarmente palloso Oltre a palloso direi che l'aggettivo perfetto è strambo Sia Surreal Power sia Zanzo mi hanno sfidato a giocare ad Agar.io Agar.io è un gioco dove poche parole te sei una palla In mezzo al server devi mangiare delle particelle per crescere e mangiare le altre palle Palle che si inseguono per mangiarsi, esattamente Quello che loro non sanno è che grazie a Snitex e Masarone io conoscevo già questo gioco Ed una volta sono arrivato primo nel server con oltre 16.000 punti Lo so, lo so, sono troppo forte Comunque, bando alle ciance ragazzi adattantissimo in un gioco Entriamo nell'azione Dite la verità, quanto è figa la scritta Stepney qui in mezzo all'arcobaleno di colori È una merda, lo so, però dovevo coprire in qualche modo quello che avanzava nella schermata Creiamoci il nostro personaggio, lo chiameremo Sputnik Eccoci qua, all'interno del mondo di Agar.io In basso a sinistra verranno scritti i punteggi che noi metteremo da parte Mentre in alto a destra, come vedete, c'è la leaderboard Cos'è la leaderboard? Quello che segna chi è più forte nel server Chi ce l'ha più grosse le palle Io invece ho mangiato adesso due persone, va benissimo così Crescendo potrete mangiare sempre più cose Però sarete sempre più lenti Questo vi metterà inevitabilmente in pericolo Perché se siete più lenti, quelli più grossi vi si avvicinano Con il tasto spaziatrice si sdoppiano e vi mangiano Handcraft2607 elevati dalle palle, grazie mille Adesso lo sto giocando su... non su Google Chrome Intanto lì ho mangiato una persona E c'è Facebook che vuole mangiarmi Stavo dicendo che mentre lo giocavo su Google Chrome Avevo il plugin che potevo capire quando riuscivo a mangiare le persone Il tutto era determinato dai colori, adesso non so perché ma mangerò Doggystyle Doggystyle, maledetto, mi sfuggirò un pelo, mangia Ora lo sto giocando su Maxton perché non riuscivo a collegarmi di là Quindi questo è quello che vedrete voi se proverete a giocare a dagar.io Mi raccomando non fate come quel coglione di Surria che ha scritto Agor.io E gli è uscito l'omino brutto che fa paura a tutti L'obiettivo di oggi è arrivare almeno nella top 10 del server Non sarà semplice ragazzi perché come vedete c'è gente che avrà un milione di punti Mangiato! Handcraft non so se adesso riesco a mangiarlo Vi ricordate all'inizio quanto era grande rispetto a noi? Ecco adesso siamo praticamente grandi quanto lui Non facciamo errori Come vedete qua giù c'è la fine del server Quindi dobbiamo stare molto attenti Non so se W uguale W sdoppiando si può mangiarmi Ma temo proprio di sì E mi spaventa questa cosa sì abbastanza Mi spaventa anche lui Oh mio Dio che cazzo è l'aggression? Ma l'aggression è in crisi non può essere così grossa Anuragdi, Anuragdi, vieni qua Pezzola esperta Yolo non è vero che vivi una sola volta Che qui se muori puoi ripartire quando vuoi No Drunken può riunirsi Ecco è stato mangiato da Cemos Con la W puoi anche buttare fuori delle particelle Il che comporta in poche parole E perdere del pezzo per far crescere qualcun altro Di conseguenza se riuscite a trovare nel server un vostro amico Potete aiutarvi e crescere sempre di più E conquistare il server Io per adesso sono qua con i miei quasi 400 punti Oddio 408 che me la godo alla grande Che vuole Drunken? Vieni qua fatti mangiare La NASA Il club è la NASA A queste palle verdi dobbiamo stare attenti Perché se ci passiamo sopra quando siamo grandi Esplodiamo e diventiamo piccoli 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 Il che significa essere più facilmente uccidibile La Grecia si è divisa Sì ma la mangio Me la mangio ragazzi Non può scapparmi Vieni qua a Grecia Oddio Alvin Il primo del server Ha 10.000 palle gigantesche Ma Oh porca puttana Predestinator Stammi lontano Capito? Oddio ragazzi Fino un attimo ho ottenuto il peggio Vi giuro È più piccolo di me Quindi il bastardo Mi può mangiare adesso Stava per farmi una trappola Ragazzi Per fortuna non ci siamo cascati Una cosa che non vi ho detto È che quando sarete sempre più grandi Tipo verso i mille punti di scorre eccetera Inizierete a perdere un po' di punteggio Il che significa che se non mangiate Siete più piccoli La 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 Ti mangio No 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 Che cazzo è questo qua? 321 Si deve essere schiantato sulla palla verde Quella lì con le spine Infatti vedete sono tante piccole palle Devo riuscire a mangiarlo ragazzi È importante Se ci riesco faccio una bella mossa Dai Qualcosa ho mangiato Sì Oh mio dio Porca miseria Mille punti quasi no No Predestinator stammi lontano ti prego Provo ad andare avanti a mangiarmelo Non so se ci riesco sinceramente Aiuto Aiuto No No Mangialo Sputri che inglova di questo stronzo Che ha mangiato un pezzo di te Mi sa che non possiamo sai È troppo grande ancora L'impero giapponese Ce lo mangiamo Schianta di bastardo Non è esploso Allora non esplodo neanche io È esploso di roba Conrad Conrad combina guai Se vieni qui ti mangio lo sai Io punto alla nasa ragazzi La nasa sarà mia La terra è grande quanto noi È che ci sono tantissimi bocconcini prelibati E vorrei mangiarmeli tutti Tipo un pedale giappon Vieni qua Cazzo ti mangio Via Scappa step Scappa sputnik Dividersi come vi ho detto È una cosa un po' azzardata Perché adesso la terra può mangiarci Prima non avrebbe potuto Però è solo questione di tempo Perché piano piano ci riuniremo ragazzi Fuck you mam Vieni qua Lo mangio lo mangio lo mangio Sì che lo mangio Vieni qua a Francia Che ti mangio Oddio c'ho origin Origin enorme Mangia Odeli Mangia Odeli Ti prego Prima io di lui Prima io di noi Sì Sì 1260 punti Siamo giganteschi ragazzi Non siamo mai stati mangiati completamente di tutto Ve l'ho detto che me la cavo a questo gioco Grazie mille AfroShrain Ti sei dato un pasto al sottoscritto I news Vi devo mangiare anche loro Game Master La Francia Tutti sono buoni da mangiare Tranne Ivanku Ivanku mi sa che è troppo grande forse Potrei lanciarmi a mangiare League of Legends Ma sinceramente non ne vale la pena Piuttosto vado su Steam Ma c'è la terra che mi preoccupa Quello è il problemino adesso Aiuto Aiuto No Bastardo Quello blu mi ha diviso Ora me lo mangio Ora me lo mangio il pezzo di merda Me lo mangio Me lo mangiato Vaccacare Tutta colpa di quel blu di merda Che mi ha fatto morire Revenge Sputnik è tornato La vendetta di Sputnik Siamo di nuovo piccolini è vero Ma questo non significa che non possiamo fare il culo a qualcuno Da piccoli poteri derivano piccole responsabilità Cioè sì più o meno era così la storia Adesso si prendono tutti gioco di me Però è bello essere piccolini perché si sguiscia qua e là E veniamo mangiati da quel bastardo Naggio Core è pronto a fare il culo a tutti La cosa bella di essere grandi È che sia la visuale più ampia della mappa Quindi si capisce chi ti sta venendo addosso Così non si capisce una ceppa Io mi nascondo qua dentro E non mi potete prendere Hong Kong ma cosa vuoi Ma vaffanculo Sì sì seguimi vai Coglione Mi sono mangiato Hong Kong Torneremo più forti di prima Più forti che mai 88 Ah mio Dio Questo è un segno del destino Mannaggio Voi non me l'aspettavo che si dividessi Ero così piccolo Non ne valeva la pena Ehi là vieni qui Di nuovo 88 no eh E basta mu È il mio ultimo tentativo ragazzi Dobbiamo dare il meglio di noi stessi Sì sì seguimi Tanto li mangio tutti io Pippolini Vieni qua vieni qua Sì l'ho mangiato Bisogna anche essere fortunati Perché se si becca qualcuno E sta scappando da una persona E si divide Ovviamente da succedere Diventate più grossi Voi Don't eat me è riuscito a sfuggirmi Vieni qua Vieni qua piccoletto Ti mangio Vieni qua No L'ho missato Eh però presurlo dopo Però ora mi mangia Peppa Peppa non mi rompere le palle Sto riguadagnando campo dai Tranquilli Sta iniziando pure alla gara adesso Vaffanculo Unisciti unisciti Vai Bravo Mi sento già meglio adesso Ho ritrovato Don't Eat Me Che è sempre piccolo il nome prima Vieni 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 Ti mangio Ti mangio sì È una soddisfazione assurda Mangiare tutti come il Brasile No ma Mangialo No non ci credo Non ci posso credere Ho mangiato uno ragazzi Mi sono riunito Fortunatamente Ho 500 punti circa E sta andando abbastanza bene Il problema di questi giochi È che io sono totalmente flippato Quindi se inizio a giocare Poi non smetto più Dobbiamo provare ad arrivare Nella top 10 ragazzi Io spero di farci Ci provo Se riuscissi a mangiare il pippolino di pepa Sarebbe perfetto Vieni vieni Andiamo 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 Mi sta aiutando Mi sta aiutando Vieni Aiutami ancora No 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 Sono piccolo adesso Mi sta aiutando No sono piccolo ancora Questo qui celeste Mi sta aiutando adesso Prima sono stato ucciso da un celeste Adesso vengo aiutato Blablub Non mi prenderai Esploso Blablub Dai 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 Mangiamocelo Dammi le due particelle Strozzo Ah non ho mangiato una Pezzo di cacca Il problema di essere diviso È che le particelle piccole Vanno più veloci di quella grande E quindi gli altri Te le possono mangiare Senza problemi Vieni qua a te No di nuovo 88 no Basta Quella palla lì sta nel mezzo Ad aspettare che qualcuno si avvicini Non ci vado neanche se mi paga Io ho un sogno Arrivare nella top 10 Della leaderboard di Agar.io Zorro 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 No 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 C'è il Reddy C'è il Reddy che mi spaventa Grazie mille Mary No è scappata Siamo in un buon punto ragazzi È pericoloso star qua E qualcuno aiuti anche me Cazzo Grazie mille Vieni dentro di me Paco Dai ciao Paco Grazie Pepper Tocca anche a te eh Non pensare di scappare Non ci pensare Vieni qui pure Tutti li vo Sì Vi mangio l'England Vi mangio l'England ragazzi Non può scappare Il problema di quando sei splittato È che ti auto rallenti Oh merda Montenegro Qualcuno devo mangiare ragazzi Sono tutti qua Devo riuscire a mangiare qualcosa No Filipprasca figlio di puttana Basta È arrivato il momento Revenge of Revenge È pronto a spaccare i culi La vendetta della vendetta Ho anche risistemato La scritta Stepney Che era un po' storta Vabbè Sciamo a perdere Stavolta Nessuno ci metterà I piedi in testa Che si azzardino Questi infami Stai scherzando Oh mio dio Ma cos'è Scusa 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 Ma vaffanculo Pezzi di merda Ragazzi direi che questo video Su agar.io è terminato Se ne voleste altri In futuro Fatemelo sapere Arriviamo a 25 Nel prossimo video Nel prossimo video Grazie mille del supporto Sovrappate e iscrivetevi al canale Quasi Scusa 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 Scusa